arrivati. Angela, hai sentito che temporale? Non ho chiuso occhio tutta la notte, sempre alla finestra. Oh, avevo voglia di ballare. Mi succede sempre quando lampi tuoni. Sei bella strana te. Geppetto, è un complimento. Ma lascia perdere, dai, c'è questa da sistemare. Che buon odore, mi ricorda qualcosa. È il pino che stava all'inizio del bosco, quello grande. Una volta ci abbiamo inciso un cuore. Ah già, ma una volta. Oh, c'è entrato in pieno da una saetta, per poco non mi sfondava il tetto. Noi siamo rimasti 3 ore senza luce. Che guai, 3 ore. Fermati, disgraziato. Io Scuola non ci vado. E invece tu ci vai. E io ti dico che non ci vado. Cosa hai combinato? È colpa sua! No, raccogli e zitto! Lucignolo, ma sempre la stessa storia! No, il diavolo, i libri, i maestri, la scuola! Io non ci sono portato! Non c'è niente da fare! È un ribelle e uno svogliato! E le ho provate tutte, eh? Regali, carezze, botte, tutte! Tranne la pazienza! Un figlio si conquista con le parole, con la confidenza! Parla bene, Geppetto! Qualcosa da ridire, Angela? No, figurati! Ah, bene. Geppetto sarebbe un padre ideale! Sì. Perché non ci provi? Io ad un figlio qualche volta ci ho pensato. Sì, sì, sì. È solo che dovrebbe essere un figlio speciale. Un figlio... Perfetto! Sarebbe a dire? Diverso da te. Ah, sai che noia! Io so come lo vorrei. Un figlio perfetto ce l'ho nella testa. Ti ascolta e sta zitto, non sporca e non costa. Non cerca avventure, ma è sempre al tuo fianco. Se tu di parlare da solo sei stanco. Un figlio perfetto non turba la gente. Non cresce distratto, bugiardo e arrogante. Non dice mai no se gli imponi qualcosa. Non gioca d'azzardo e non scappa di casa. Ma cosa stai dicendo? Questo non è un figlio. Ah, no. Questa è una cosa da comandare, è un burattino. Un burattino? Non male, anche un burattino andrebbe bene per cominciare. Un burattino, sì. Ah beh, certo lo saprei fare, Come padre sarebbe un buon apprendistato. Un burattino, sì, mi piace l'idea. E allora che aspetti? Datti da fare. Un figlio perfetto e un amico, ha sempre stampato un sorriso. Non vuole giocare col fuoco, sa dove non mettere il naso. Su! Un figlio perfetto e un signore, non tira sassate sui vetri. Non fa fare brutte figure, con due canzonette lo nutri. È questo il progetto di un figlio perfetto. Ehi tu, dammi una mano e voi muovetevi. Un figlio perfetto non nasce né sbaglia, deve essere esatto in ogni dettaglio per dare la massima soddisfazione, ma senza bisogno di manutenzione. Un figlio perfetto è un soggetto educato, risponde soltanto quando è interrogato, tirando la somma di pregi e difetti, è il figlio che sognano tutti. Un figlio perfetto non fuma spinelli, non gira di notte a suonar campanelli, non chiede vestiti all'ultima moda, non fa mai a botte in mezzo alla strada. Pare. Complimenti, Geppetto! È bellissimo!
burattino a grandezza naturale. Viene voglia di adottarlo. Geppetto, facciamo uno scambio. Ah, bello scambio davvero. Un pezzo di legno con una faccia da rintronato. Almeno incartatelo. Nudo così è buono solo per bruciare. Ha ragione, facciamogli un vestito. Sì! Un figlio perfetto e speciale, qualunque straccetto di dolore. Di Lucignolo, questo è un figlio che non mi farà dannare. Ah, e questo figlio che non ti farà dannare, come lo chiamerai? Beh, si merita un nome importante, di quelli che spaccano l'aria, che faccia impressione alla gente, che vada sui libri di storia. Ma sì, un nome da ricco, da capostazione, Annibale Sando Cannapoleone. Masello, Rolando, Tancredi, Francesco, Giuseppe, Fanfulla, Davani, Geronimo, Dante, Zorro, Lumumba, Cesare, Augusto, Epaminonda, Legno di Pino, mi strizzi l'occhio. Lo chiami, lo chiami, lo chiami. Ti chiamerò Pinocchio.